Gesù, casto sposo di Maria, uomo pieno di virtù sei stato tu. Con fatica e con dolore custodito hai tu l'amore che Dio Padre vuole un giorno affidare a te. Oh Giuseppe, ora dove sei? Lassù nei cieli della Trinità. Grande e santo sei, con il tuo manto avvolgi il mondo intero. Nel nome del Padre, e del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. Iniziamo il rosario in onore di San Giuseppe. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio ed ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. San Giuseppe, patrono della Chiesa Universale, custodisci le nostre famiglie nella pace e nella grazia divina e soccorrici nell'ora della nostra morte. Amen. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Primo mistero, si contempla San Giuseppe, l'uomo giusto agli occhi di Dio. Ecco come avvenne la nascita di Gesù Cristo. Sua madre Maria, essendo promessa sposa di Giuseppe, prima che andassero a vivere insieme, si trovò incinta per opera dello Spirito Santo. Giuseppe, suo sposo, che era giusto e non voleva ripudiarla, decise di licenziarla in segreto. Mentre però stava pensando a queste cose, ecco che gli apparve in sogno un angelo del Signore e gli disse: Giuseppe, figlio di Davide, non temere di prendere con te Maria, tua sposa, perché quel che è generato in lei viene dallo Spirito Santo. Essa partorirà un figlio e tu lo chiamerai Gesù. Egli, infatti, salverà il suo popolo dai suoi peccati. Tutto questo avvenne perché si adempisse ciò che era stato detto dal Signore e per mezzo del profeta. Ecco, la Vergine conceperà e partorirà un figlio che sarà chiamato Emanuele, che significa Dio con noi. Destatosi dal sonno, Giuseppe fece come gli aveva ordinato l'angelo del Signore e prese con sé la sposa, la quale, senza che egli la conoscesse, partorì un figlio che egli chiamò Gesù. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo i nostri debitori. E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che te fu affidato, Gesù. Ave Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che te fu affidato, Gesù. Ave Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia.
Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave, o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave, o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave, o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave, o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave, o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave, o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Secondo mistero si contempla San Giuseppe, lo sposo virginale di Maria Santissima. Allora Maria disse all'angelo: «Com'è possibile? Non conosco uomo». Le rispose l'angelo: «Lo Spirito Santo scenderà su di te, su te stenderà la sua ombra la potenza dell'Altissimo. Colui che nascerà sarà dunque santo e chiamato figlio di Dio. Vedi, anche Elisabetta, tua parente, nella sua vecchiaia, ha concepito un figlio, e questo è il sesto mese per lei, che tutti dicevano sterile. Nulla è impossibile a Dio». Allora Maria disse: «Eccomi, sono la serva del Signore, avvenga di me quello che hai detto». E l'angelo partì da lei. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione, ma liberarci dal male. Amen. Ave, o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave, o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave, o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave, o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave, o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave, o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave, o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave, o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave, o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave, o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Terzo mistero si contempla San Giuseppe, il fedente profugo nella terra d'Egitto.
Essi erano appena partiti quando un angelo del Signore apparve in sogno a Giuseppe e gli disse: alzati, prendi con te il bambino e sua madre e fuggi in Egitto e resta là finché non ti avvertirò, perché Erode sta cercando il bambino per ucciderlo. Giuseppe, destatosi, prese con sé il bambino e sua madre nella notte e fuggì in Egitto, dove rimase fino alla morte di Erode, perché si adempisse ciò che era stato detto dal Signore per mezzo del profeta: dall'Egitto ho chiamato il mio figlio. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che te fu affidato, Gesù. Ave Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che te fu affidato, Gesù. Ave Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che te fu affidato, Gesù. Ave Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Quarto mistero, si contempla San Giuseppe, il saggio capo della Santa Famiglia di Nazareth. Partito quindi di là, andò nella sua patria e i discepoli lo seguirono. Venuto il sabato, incominciò a insegnare nella sinagoga, e molti, ascoltandolo, rimanevano stupiti e dicevano: «Donde gli vengono queste cose? E che sapienza è mai questa che gli è stata data? E questo prodigi compiute nelle sue mani? Non è costui il carpentiere e il figlio di Maria, il fratello di Giacomo, di Osses, di Giuda e di Simeone? E le sue sorelle non stanno qui da noi?» E si scandalizzavano di lui. Partì dunque con loro e tornò a Nazareth e stava loro sottomesso. Sua madre osservava tutte queste cose nel suo amore, e Gesù cresceva in sapienza, età e grazia davanti a Dio e agli uomini. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto è il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia.
Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto è il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto è il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto è il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto è il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto è il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto è il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto è il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto è il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Quinto mistero si contempla San Giuseppe, il fedele osservante delle feste religiose. I suoi genitori si recavano tutti gli anni a Gerusalemme per la festa della Pasqua. Quando ebbe 12 anni, vi salirono di nuovo, secondo l'usanza, ma trascorsi i giorni della festa, mentre riprendevano la via del ritorno, il fanciullo Gesù rimase a Gerusalemme senza che i genitori se ne accorgessero. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non ci indurre in tentazione ma liberaci dal male. Amen. Ave o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto fra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto fra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto fra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. Ave o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto è il figlio di Dio che ti è affidato, Gesù. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio ed ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. San Giuseppe, prega per noi e per il mondo intero. San Giuseppe, prega per noi e per il mondo intero. San Giuseppe,
prega per noi e per il mondo intero. Litanie di San Giuseppe. Signore pietà. Signore pietà. Cristo pietà. Cristo pietà. Signore pietà. Signore pietà. Cristo ascoltaci. Cristo ascoltaci. Cristo esaudiscici. Cristo esaudiscici. Padre celeste Dio, abbi pietà di noi. Figlio Redentore del mondo Dio, abbi pietà di noi. Spirito Santo Dio, abbi pietà di noi. Santa Trinità, unico Dio, abbi pietà di noi. Santa Maria, prega per noi. San Giuseppe, prega per noi. Inclita prole di Davide, prega per noi. Luce dei patriarchi, prega per noi. Sposo della Madre di Dio, prega per noi. Custode purissimo della Vergine, prega per noi. Tu che nutristi il Figlio di Dio, prega per noi. Solerte difensore di Cristo, prega per noi. Capo dell'alma famiglia, prega per noi. O Giuseppe giustissimo, prega per noi. O Giuseppe castissimo, prega per noi. O Giuseppe prudentissimo, prega per noi. O Giuseppe obbedientissimo, prega per noi. O Giuseppe fedelissimo, prega per noi. Specchio di pazienza, prega per noi. Amante della povertà, prega per noi. Esempio agli operai, prega per noi. Decoro della vita domestica, prega per noi. Custode dei vergini, prega per noi. Sostegno delle famiglie, prega per noi. Conforto dei sofferenti, prega per noi. Speranza degli infermi, prega per noi. Patrono dei moribondi, prega per noi. Terrore dei demoni, prega per noi. Protettore della Chiesa, prega per noi. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, perdonaci, o Signore. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, ascoltaci, o Signore. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Prega per noi, San Giuseppe, e saremo degni delle promesse di Cristo. San Giuseppe, sposo dolcissimo di Maria, padre davidico di Gesù, custode della Santa Chiesa, a te ricorriamo per essere rivestiti delle tue virtù, della tua fede, della tua umiltà, della tua obbedienza, della tua pazienza, del tuo silenzio adorante e del tuo spirito di abbandono. Difendici da tutti gli assalti del maligno e provvedi alle nostre necessità spirituali e materiali, affinché possiamo cercare unicamente il regno di Dio e servire al trionfo del cuore immacolato di Maria, tua santissima sposa. San Giuseppe, prega per noi e per il mondo intero. San Giuseppe, prega per noi e per il mondo intero. San Giuseppe, prega per noi e per il mondo intero. Ripetiamo: San Giuseppe prega Gesù. San Giuseppe prega Gesù. Che venga nell'anima mia e la santifichi. San Giuseppe prega Gesù. Che venga nel mio cuore e lo infiammi di carità. San Giuseppe prega Gesù. Che venga nella mia intelligenza e la illumini. San Giuseppe prega Gesù. Che venga nella mia volontà e la fortifichi. San Giuseppe prega Gesù. Che venga nei miei pensieri e li purifichi. San Giuseppe prega Gesù. Che venga nei miei affetti e li regoli. San Giuseppe prega Gesù. Che venga nei miei desideri e li dirigga. San Giuseppe prega Gesù. Che venga nella mia azione e le benedica. San Giuseppe prega Gesù. E ora ripetiamo: San Giuseppe, ottienimi da Gesù. San Giuseppe, ottienimi da Gesù. Il suo santo amore. San Giuseppe, ottienimi da Gesù. L'imitazione delle sue virtù. San Giuseppe, ottienimi da Gesù. La vera umiltà di spirito. San Giuseppe, ottienimi da Gesù. La mitezza di cuore. San Giuseppe, ottienimi da Gesù. La pace dell'anima. San Giuseppe, ottienimi da Gesù. Il santo timore di Dio. San Giuseppe, ottienimi da Gesù.
il desiderio della perfezione. San Giuseppe, ottienimi da Gesù. La dolcezza di carattere. San Giuseppe, ottienimi da Gesù. Un cuore puro e caritatevole. San Giuseppe, ottienimi da Gesù. La grazia di sopportare con pazienza le sofferenze. San Giuseppe, ottienimi da Gesù. La forza di compiere sempre la volontà del Padre. San Giuseppe, ottienimi da Gesù. La perseveranza nell'operare il bene. San Giuseppe, ottienimi da Gesù. La fortezza nel sopportare le croci. San Giuseppe, ottienimi da Gesù. Il distacco dei beni di questa terra. San Giuseppe, ottienimi da Gesù. Di camminare per la via stretta del cielo. San Giuseppe, ottienimi da Gesù. Di essere libero da ogni occasione di peccato. San Giuseppe, ottienimi da Gesù. Un santo desiderio del paradiso. San Giuseppe, ottienimi da Gesù. La perseveranza finale. San Giuseppe, ottienimi da Gesù. E ora ripetiamo San Giuseppe. San Giuseppe. Non mi allontanare da te. San Giuseppe. Fa che il mio cuore non cessi mai di amarti e la mia lingua di lodarti. San Giuseppe. Per l'amore che portasti a Gesù, aiutale ad amarlo. San Giuseppe. Degnati di accogliermi come tuo devoto. San Giuseppe. Io mi dono a te, accettami e soccorrimi. San Giuseppe. Non mi abbandonare nell'ora della morte. San Giuseppe. Vi dono il cuore e l'anima mia. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. A te, o beato Giuseppe, stretti dalla tribolazione ricordiamo e fiduciosi invochiamo il tuo patrocinio dopo quello della tua Santissima Sposa, per quel sacro vincolo di carità che ti stringe all'Immacolata Vergine Maria, Madre di Dio, e per l'amore paterno che portaste al fanciullo Gesù, riguarda, te ne preghiamo, con occhio benigno, la cara eredità che Gesù Cristo acquistò con il suo sangue e col tuo potere ed aiuto sovvieni ai nostri bisogni. Proteggi, o provvido custode della Divina Famiglia, la letta prole di Gesù Cristo. Allontana da noi, o Padre amatissimo, gli errori e i vizi che ammorbano il mondo. Assistici, propizio dal cielo, in questa lotta contro il potere delle tenebre, o nostro fortissimo protettore. E come un tempo salvassi dalla morte la minacciata vita del pargoletto Gesù, così ora difendi la Santa Chiesa di Dio dalle ostili insidie e da ogni avversità e estendi ogni ora sopra ciascuno di noi il tuo patrocinio affinché con il tuo esempio e mediante il tuo soccorso possiamo virtuosamente vivere, piamente morire e conseguire l'eterna beatitudine in cielo. Amen. San Giuseppe, prega per noi e per il mondo intero. San Giuseppe, prega per noi e per il mondo intero. San Giuseppe, prega per noi e per il mondo intero. Vogliamo fare una preghiera per la pace nei nostri cuori e nelle nostre famiglie. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo i nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo. Come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. San Giuseppe, prega per noi e per il mondo intero. San Giuseppe, prega per noi e per il mondo intero. San Giuseppe, prega per noi e per il mondo intero. Nel nome del Padre, e del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. La
tua limpida umiltà ha permesso che il Creatore ti chiamasse con il nome di papà, di sapienza e di bontà. Ricca era la tua famiglia, che nei secoli sarà l'icona della Trinità. Oh Giuseppe, ora dove sei? Lassù nei cieli della Thank you.